5, 4, 3, 2, 1 Vai Riccardo, accenno sinistro 50, destra 3, chiude, ritarda 2 50 Destra 5 e Sinistra 5 30 Destra 4 E Destra 4 in Tornante sinistro E Sinistra 4 Per Sinistra 4 In Destra 4 In Sinistra 3 In Destra 4 E Subito Destra 1 ritarda gira Subito Destra 1 ritarda gira In Sinistra 2 E Destra 3 E Sinistra 4 vai 50 Tornante sinistro 50 50 Visti Destra 5 E Subito Destra 2 E Sinistra 5 30 30 Destra 5 Subito Sinistra 3 In Destra 2 Per Sinistra 3 Vai che sono 30 Sinistra 4 50 50 Destra 3 Tornante Destro 50 Destra E Tornante Destro 30 Sinistra 4 30 Sinistra 3 Meno lunga 3 Meno lunga Per Destra 2 40 Sinistra 2 Gira 20 Destra 5 30 Sinistra 4 Ritarda Chiude 3 100 Su dosso Stai a sinistra Su dosso Stai a sinistra 100 Destra 3 30 Accendo sinistro 30 Sinistra 3 In Destra 3 E Destra 4 50 Destra 4 Vai 50 Tornantone Sinistro Tornantone Sinistro 30 Destra 5 50 Sinistra 4 Lunga Apre 100 Alle case Accendo sinistro E subito Destra 2 Più gira Accendo sinistro E subito Destra 2 Più gira Per Sinistra 2 Più Per Destra 4 Più Destra 4 Vai E Destra 4 Sì 30 30 Sinistra 4 Vai 50 Sinistra 4 Vai 50 Accendo sinistro E subito Destra 3 Subito destra 3 30 Sinistra 3 Sinistra 3 Destra 3 In Sinistra 3 50 Destra 3 Chiude ritarda Destra 3 Chiude ritarda E Destra 3 Vai 50 Destra 3 Vai Per Accendo sinistro Accendo sinistro Tornante sinistro E tornante sinistro 40 Destra In Sinistra 3 Vai In Destra 4 3 Vai 3 Vai Per Accendo Destro 100 Sinistra 4 Per Destra 4 Stai a sinistra E Destra 2 Vai Stai a sinistra E destra 2 Per Sinistra 50 Accendo Destro In Sinistra 4 E Destra 3 E Sinistra 4 30 Destra 3 Meno lunga 3 Meno lunga Per Sinistra 3 50 Destra 3 In Sinistra 2 E Destra 4 80 Destri Sinistra 4 Sinistra 4 30 Attenzione Destra 3 Attenzione Destra 3 Per Sinistra 4 E Attenzione Sinistra 3 Meno Vai Bravo Per Destra 4 150 Destri Destra 5 Stacca Sinistra 4 Lunga Destra 5 Stacca Sinistra 4 Lunga 100 100 Visti Vai Sinistra 3 Meno 3 Meno Per 50 Bravo Riccardo Sì Stacca